Cara Blu, questa è l'ultima lettera che ti scrivo. Adesso so che tutto quello che è successo non lo dimenticherai più. Non potrei dimenticarlo. Anzi, devi raccontarla questa storia. Devi raccontare quello che ci è successo. Comunque io sono Blu. Blu? Come il colore? Non ho mai conosciuto un ragazzo che è. Di solito la gente quando lo scopre si nervosisce. Pensano che sono stupido, te li devi fottere. Voi non lo fate mai di immaginare di stare in un altro posto? Io sempre. Ma poi mi ritrovo sempre in questo posto di merda. Ma lascia! Buon compleanno. La figlia è romantica, la figlia è depressa, la figlia ha un amico gay e una mamma, la figlia ha un sogno. Ma come cazzo li permette? Si può sapere che è successo di tanto grave? Mio figlio non deve essere tollerato. Mio figlio deve essere accettato per quello che è. Me la farò. Non te la farai, sarai felice. Che non volevo, mamma. Ci sei andato proprio tu a cercarlo sotto casa. Mamma mia. E se è arrivata a 40 anni e non hai amici, beh, datti da fare. Perché sono loro che ti salvano. Loro e basta.